Vorrei svegliarmi al mattino, guardare le nuvole che corrono sulle colline assaporando il caffè. Vorrei aprire il portone e trovarmi in piazza. Vorrei acquistare a chilometro zero, prendere la bici ed avere tutto ciò che c'è di buono a portata di mano. I prodotti locali, nati dalle sapienti mani dei nostri produttori, che trattano con amore e passione la terra e i suoi frutti. Vorrei sentire il profumo della focaccia appena sfornata, assaporarne il gusto e la genuinità. Vorrei godermi il borgo, senza fretta, prendermi una pausa, trovarmi immerso nel verde e nel silenzio, ascoltare i suoni incantevoli della natura, abbracciando il tempo che scorre e che mi fa sentire vivo. Vorrei guardare i bambini divertirsi insieme, sotto al sole, giocando solo con la loro fantasia. Vorrei rilassarmi e prendermi il mio tempo, davanti a un buon calice di vino con gli amici. Ridere e scherzare, fino a tardi. Vorrei vivere un paese vivo. Vorrei vivere, vorrei... Ma perché solo desiderarlo, quando posso viverlo veramente? Sarteano, voglio viverti così. Che canto, canto per te.